Musica Però vi giuro è molto più divertente Dai! Che cazzo! Raga però quanto cazzo è divertente giocare così Porca troia Allora raga andiamo a Pinnacoli Eh ma Pinnacoli magari Cioè tu vuoi andare a Pinnacoli Sì sì andiamo a Pinnacoli Sì sì andiamo proprio a Pinnacoli No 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 Ma for real sto dicendo Tu vuoi andare a Pinnacoli? Ma facciamo un bel tindacito raga Andiamo tipo su Allora No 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 basta basta Andiamo ho pingato ho pingato Andiamo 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 Comunque è una figata Mi so divertirlo Abbiamo fatto solo due volte L'abbiamo fatto Eravamo in sette No in sei Apri pure Ehm È figo Però Cioè deve piacere di idea Trovarsi tutti insieme Di giocare con l'anze Sì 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 Ma è bello così cazzo Porca puttana Almeno ci divertiamo Dov'è l'ognomo qua in questa città? Ho già sentito gridare Ho sentito gridare Pronzo di merda Io la forza 50 ma me la tengo Però le forzate dg Esce due slurp Quanto siamo lontani? Porca droe se siamo lontani Io non mi ero accorto di niente Ah fuck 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 Questo potrebbe essere Un bel problema Dobbiamo cominciare a correre Un po' Io sto cercando ancora un po' Tutto questo Come Marzone è già morto ragazzi? No sta noccando Ma veramente io c'ho un loot da schifo Io mi ci sono messo bene Pozzette Vieni Pozzette slurp Ti lascio qui eh Ok Spacco la finestra E Pamp blu No C'ho l'M4 Ti ho lasciato slurp E cosa? Guarda ti faccio la scala Così la vedi Thank you E altra pozza da 50 Ti prendi di fida di slurp E quelle Portati due pozze da 50 A press Ok Sono buone le pozze da 50 No più che altro è che lo slurp Ho anche un altro slurp E E c'è lancia granate Se ci potrebbe essere dire sempre Ah io C'ho due slurp Non so se tirarmi No io mi prendo una tua pozza da 50 Vieni Ti lascio qui Vabbè lasciala lì Io vado lì E tu vieni a prendere questa Già rischia del ban per queste cose No se nessuno dei due Di quelli che sta giocando si reporta Non rischiamo il ban Non stiamo facendo teaming Stiamo facendo stream Questo si chiamerebbe sniping O stream sniping Ma Non stiamo giocando uno contro l'altro Cioè non stiamo facendo teaming assieme O uno degli altri si lamenta Perché gli altri stanno giocando contro Quindi non è un problema Mh Non conto se Ci stream sniperiamo Per andare in 5 O in 6 Contro altra gente O in 8 Eh capito E fai teaming Cioè quello proprio non ha senso Ma quella teaming no Come si resetta la picconata Picconata Arma piccone picconata Arma piccone picconata Arma piccone picconata E così A ripetizione Dai non si è messi male comunque No loot no Però Il materiale io ne ho solo 300 Quindi giochiamo statici magari Ad arrivarci ci arriviamo Ci mettiamo 45 secondi Ad entrare in safe Quindi dovrebbe essere Gucci Allora vedo gente Parallela a me Qua bingo Ok Soframonte Comunque Marza C'ha il corvo no L'abbiamo messo Mi pare di si O il corvo O John Wick O è il corvo Marza Comunque questo sarebbe Da organizzare Tipo con Chi perde O muore per primo Paga qualcosa Si può fare Dovremmo fare Di moda Ma non volcata Del genere Sai roba Si può fare Si può fare Mi sparano da dietro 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 La salty springs O loro Attaccio 8 a 1 No Eeeh L'altro è dietro All'albero Fuck Toccato L'altro è dietro All'albero Ok Socorrendo Mi prenderò Un po' di danno Ma Va vado C'abbiamo Le slurp Li ho Tipo Un po' I Quello che sta Facendo gli scudi All'amico Ok Ci sono Dimmi dove sono Davanti a me Uno Un altro team L'ha ingaggiati Bravo Perché qui davanti In quel quadrato Stai tirando le bolle Ho salito sopra Sotto di me Sotto di me Sotto di me È una cosa Molto Nel cecchino Alza la testolina No Sotto Mi riesci a trovare Una slurp Eccolo Eccolo Io non lo tocca Questo qui Da nostra destra Merda Quelli si sono buildati alti Alziamoci pure noi Salta Occhio Pronto salta Buono No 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 Merda L'ho chiusi sotto di me Dentro Eh sì Sono successe cose Uno è noccato Lato sotto di me Mi sta salendo di fianco Noccato L'altro manca l'altro Bella Dietro Ok shot morti Porco 2 Che cazzo abbiamo combinato È successa una cosa Che Alla praticamente Io sono salito su E Un pozzetto le hai A fianco Mi son girato Ho detto Mai bianco Ma che strano Power Che cazzo ci fa Ah io Lascia stare Sono chiuso dentro Con uno Ci sono rimasto Per tre secondi Senti un po' una cosa C'hai i pozzetti Eh ho una pozzata a 50 Te la trovavo volentieri Dobbiamo anche andare Mannaggia la miseria Mi devo curare Mi devo curare Prendo le bende Tu hai cura Merda ma tu c'hai un'altra pozza Merda prendo l'altra pozza Merda Andiamo verso la sinistra Così accorciamo No no accorciamo Diretti così mate Dritti proprio così La sinistra non accorciamo Dobbiamo andare dritti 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 Ma io non sto prendendo danno Ah perché mi ero tirato Alla slurp Giusto Io ho medikit Ho dovuto lasciare la mitraglietta Porca puttana troia Hai cazzi Che puoi lanciare al volo La cazzi 5 In volo Ok Comunque ammazza che abbiamo combinato La GG Il bello è che ci stava Eravamo pure in due Ed è difficilissimo in due Sincronizzarsi per quella cosa Con questa skin ti giuro Mi sta piacendo sempre di più No è bella un botta Anche a me piace questa qui Perché è Clean as fuck Poi è fatta bene Mi dispiace aveva bandato la mitraglietta Prima mi ha salvato la mitraglietta Ninja di Parimo Non ho cappato Pochi materiali È abbastanza l'ho Mi sa che ci serve dare un medikit Intanto ne ho tre io No io ho le bende Se vuoi ti do le bende Eh no Perché non ho Mi date le bende Eh tiratele mentre entri Tutte e due E poi entri Hai ragione anche te Ma io ce la faccio ad entrare Tranquillo proprio ce la faccio io Sì Dove vai Togli due Entro da qua non mi voglio far vedere Mi nascondo io Io mi sono appena nascosto Io mi sono nascosto Ok io fido le cure Non ho più niente Eh io ho finito anche No ma le cure le ho io Ma il materiale Non è un problema Farmiamo Ho fatto molto e ci vieni Lo vedi? Sì ma non Non è un tipo? Fra? No Ho volato Cazzo ti ho volato Io vado verso Loot Lake Mi sento più al sicuro Di fronte a noi Dove? Di fronte in fondo Ah in fondo Ok mi hai preso un infarto Ah i quelli che mi hanno ammattato a noi Sono quelli Siete da Loot Lake Sì E allora sono loro ragazzi Botto Botto Veramente Sono saliti però Noi siamo Noi abbiamo fatto un fight Con un team Che erano abbastanza bravi Cazzo mio Perché altro Noi sempre Same story Cioè abbiamo 15 kill Di nuovo Siamo nelle città Più popolose Dove siete caduti? Perché C'è un'amiliga Noi lucky landing Siamo andati verso Acres Abbiamo trovato due team Che venivano da salti E' successo un po' di disagio Ehm Giriamo qua da sinistra? Ehm Condiene forse? Si chiude? Si Salire non lo so se ci conviene Ma io c'ho 189 90 Madonna Farma farma Vai a formare Bitlow Io so Ma chi landing? Dov'è che è? In sottassumbo È in con il basso A prodo Quella nuova 270 117 Lì a sinistra Cioè lì a destra Sì L'ho visti L'ho visti Mi sto avvicinando Quando vuoi ingaggiare In gaggio Che ti copro con le uova Appena li vedo Peccato perché c'è lo strano Perché guardate c'era quello lì Col cespolo 3 2 1 Vai Qua sinistra Qua sinistra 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 Mi entra un colpo Peccato Puscio l'altro La vita Casa moderna Casa moderna Sto dietro casa moderna Vado sopra Oddio What? L'altro è sotto di me Esattamente proprio qui C'è una malattia Non riesco a muovermi Sotto di noi Madonna non riusciva a muovermi Ma che cazzo è sto gioco C'è lì Alberi di merda Eh sì Cazzo di alberi con le foglie Che hanno l'hitbox Perché non sei su Stazione Perché se no Non riuscivo a fare Queste cose che sto facendo Hai aiutato il tipo? Sì Vieni No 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 Nient'altro Solo i medikit Però non ti serva Colpi di pompa Eh 195 Nel monte più alto Stanno spaccando e costruendo Sì Hai colpi di pompa? Ah sì Ho una Petana Lassopra non ci possiamo salire Ora come ora Sono gli ultimi Non andiamo No ma non ce la facciamo Ci tirano giù Prima Fermiamo materiali Possiamo provare a fare doppia torre Qua tutto Monte qui Ma Sprego Io spreco il legno Più che altro C'ho solo 700 di legno La mia paura è quella Capito? Sì facciamo doppia torre di metallo E vediamo com'è la situazione Vogliamo provare? Vai Fai la torre di metallo Te Aspetta che mi sono chiuso dentro Con te Eh scusami Vai Mi sa che stavo facendo una jump Oh merda Io mi devo chiudere Abbraccio vogliono cadere da sotto Ci voglio far cadere da sotto Vieni qua su No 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 Scendi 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 Non ce la arriviamo Doppio raggio Doppio raggio Ho fatto pieno a torare Che ragazzi sono cattivi Viene spostate Non ci muoviamo per ora Io sono invisibile qua sotto Io sono invisibile Io sono invisibile Mi sono nascosto Eh rimango qua sotto Fermo Eh ci sono anch'io Sperando che non mi vedano Ma porco a due Dobbiamo uscire Io voglio uscire Io voglio uscire da qua Mi sono rotto il cazzo Trovo occhio L'ha preso? No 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 Regà dovete resistere Solo fino a quattro Non fa la zona Quaranto secondi Ok io sono sotto Ok una cassa sulla destra Non vorrei però Valla a prendere che sparo Ok abitato Io sono invisibile qua Ok io non molto Ah ma sono loro poi Sì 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 Ma me la Aspettate la zona Aspettate la zona che arriva Stiamo scendendo Stiamo scendendo Uno rimane su L'altro Gli altri scendono Ragazzi Che razzo Dello No copriti Copriti Mamma Ok Bello Maria Un ha giampato Un ha giampato Dello Stai attento Due hanno giampato Due hanno giampato Tre hanno giampato Sono sopra di loro Dello chiuditi Dello Tu pensa chiuderti Bloom di merda La dentro sono feriti Sì sì Io sono sopra Ok abbiamo vantaggio da tezza Ho 14 colpi Devi fare quello che sta Quello che sta sparando Con il razzo bro Nucato Sì ce l'è sotto È l'ultimo Qua sotto di me Manca l'ultimo Dai lu che cazzo Da che situazione siamo usciti Da ci sono Porco Giuda Che cazzo avete vinto raga Porca troia Che cazzo abbiamo vinto Oddio Comunque è rotto Quei lanciare a Z squad È rotto Porca troia Ciao Ciao Grazie per la visione!